Ci sta. Buonasera a tutti e bentornati a Liberamente, variazioni e scorribande qui su Radio Libertà. Allora il pokerista va all in, Donald Trump va all in nella partita con Vladimir Putin, che poi ricordiamo è la partita che riguarda la guerra alle porte dell'Europa, mentre Vladimir Putin era ancora intento alla sua personale partita di scacchi con l'Ucraina. Donald Trump ha ufficialmente chiamato dal suo punto di vista l'ultima mano del tentativo di quello che secondo lui è il tentativo di negoziato. Il suo punto di vista, diciamo, è difficile però non tenerne conto, anche per Vladimir Putin. Lo schema mutatis mutandis è simile alla partita con l'Iran, per cui Trump ha ricercato un deal per mesi sul programma nucleare iraniano. Gli ayatollah si sono mostrati chiaramente indisposti a addivenire a un accordo produttivo e Trump ha azzerato il programma nucleare iraniano tramite B2, i bombardieri USA. Ora ovviamente lo scenario è diverso, gli interlocutori sono diversi, la posta è diversa. Trump soprattutto è un realista e non è un interventista scomposto. Quindi sostanzialmente cosa dice alla Russia? Cosa dice a Vladimir Putin? Guarda, sono davvero insoddisfatto del comportamento della Russia. Imporremo dazi molto severi se non avremo un accordo entro 50 giorni, dazi del 100% sul valore dei beni. Non solo, sempre virgolettato trampiano, abbiamo fatto un accordo oggi per mandare armi all'Ucraina, ulteriori oltre al sistema difensivo Patriot, che è già decisivo per la tenuta rispetto ai bombardamenti russi. Manderemo il meglio alla NATO e sarà un'operazione coordinata con la NATO, cioè ha prefigurato di sdoganare un afflusso di aiuti militari che sia il meglio dell'arsenale convenzionale, ovviamente, americano. Quindi dazi come strumento geopolitico, che i dazi nella visione di Trump sono uno strumento sì di politica commerciale e della partita con l'Unione Europea, sono anche uno strumento geopolitico ed è questa partita rispetto alla tetragona volontà russa di andare avanti a rosicchiare chilometri di steppe del Donbass settimana per settimana, rifiutandosi di contemplare quello che prima o poi Putin dovrà contemplare, cioè un accordo con Trump, con gli Stati Uniti. Tutta questa impalcatura descritta da Trump, che vi ho riassunto brevemente, è appesa a un ultimatum di 50 giorni. Cioè, se la Russia non concluderà un accordo entro 50 giorni, scatteranno questa serie di provvedimenti molto pesanti, ovviamente, soprattutto i dazi del 100%, si tratta anche, questo è un elemento molto importante e allarmante dal punto di vista del Cremlino, di dazi secondari che vanno a colpire i paesi che continuano a commerciare con la Russia, acquistare petrolio, gas, uranio e merci russe varie. Ricordiamo che tra l'altro al Congresso sta andando avanti un disegno di legge bipartisan che prevede poi una tariffa del 500% rispetto ai paesi che commerciano con la Russia. Quella è un'arma molto pesante, la finale di partita che Trump sta facendo avanzare al Congresso col sostegno repubblicano. Ovviamente ci siamo fin stancati di dirlo, ma purtroppo il mainstream non si è stancato di cannare letture, quindi dobbiamo ribadirlo con questo ultimatum di Trump a Putin. Va in fumo per l'ennesima volta la narrazione di un Trump filo putiniano addirittura subordinato a Putin. Trump agisce sempre con in mente la pace attraverso la forza nell'interesse americano. Lui giudica nell'interesse americano chiudere la guerra in Ucraina, ma chiuderla, se Putin non corrisponde a questa premessa,
dazi e armi sono le due cose messe oggi sul tavolo pesantemente da Donald Trump. La seconda considerazione che innesca però questo ultimatum riguarda proprio Vladimir Putin, che a un certo punto sembra che dovrà scegliere, cioè andare avanti a un muro contro muro con l'Occidente, quindi con gli Stati Uniti, da un punto di vista economico-militare fin simbolico, dopo l'ultimatum trampiano di oggi, e significherebbe di fatto ufficializzare la propria posizione di vassallo della Cina, di potenza regionale eurasiatica che rientra nella sfera di influenza globale cinese. Non ha alternative Putin se vuole, nonostante l'ultimatum di Trump, i dazi aggressivi anche secondari, l'afflusso massiccio di armi annunciato da Trump. Se vuole andare avanti in qualche modo, Putin deve sdoganare che la Russia, con tutta la sua storia nazionale, culturale e data anche la rivalità geostrategica secolare con la Cina, metta questa rivalità tra parentesi e diventi sostanzialmente un vassallo del regime cinese. È interesse di Putin che vada a finire così? A noi continua a sembrare di no. Intanto mettiamo a referto che con grande scorno degli espertoni, oggi Trump ha chiamato l'all-in con Putin, ha in mano dazi e armi e Putin non può non tenerne conto. Grazie a tutti, a domattina. Tra un manifesto e lo specchio